Dopo quasi due secoli di vita, il Teatro Comunale di Belluno avrà un nome e sarà un nome di peso, Teatro Dino Buzzati. La decisione è stata presa in questi giorni dall'amministrazione comunale del capoluogo che ha raccorto le sollecitazioni arrivate dal territorio. L'iniziativa è partita dall'Associazione Internazionale Dino Buzzati di Feltre a ottobre di quest'anno. L'abbiamo immediatamente recebita e fatta nostra, abbiamo seguito l'iter corretto, tanto che dopo la previazione in dicembre in sede di giunta all'unanimità di questo tipo di azione amministrativa che ha un alto valore simbolico e culturale, adesso la partita è in mano alla Prefettura di Belluno che secondo una legge del 1927 deve dare il definitivo via libera. Un'operazione che arriva proprio nel cinquantesimo anniversario della morte di Buzzati. Un'operazione dall'alto valore simbolico e che rende il giusto e doveroso omaggio da parte della comunità intera nei confronti di uno dei figli più illustri della città di Belluno che tanto ha amato la sua città stessa ma anche il teatro e che è stato un artista a 360 gradi dalle molteplici sfaccettature e quindi da parte mia come amministratore pubblico era doveroso recepire questo stimolo intellettuale, farlo mio, farlo nostro e rendere omaggio come in altre realtà d'Italia i teatri sono dedicati a dei personaggi illustri di quella determinata comunità. Ora la pelle è in mano alla Prefettura a cui compete l'ultima parola in materia di intitolazione di luoghi pubblici. Una volta ottenuto il via libera ci sarà la cerimonia di intitolazione ufficiale, un atto dovuto dalla città di Belluno ad uno dei suoi più illustri concittadini. Attendiamo le determinazioni dell'ufficio territoriale del governo di Belluno e poi agiremo di conseguenza. Immaginiamo naturalmente, qualora la risponso fosse positivo, come noi auspichiamo, una cerimonia con tutti i crismi proprio per dare omaggio a uno dei figli più noti e più famosi e giustamente da ricordare a coronamento dei 50 anni dalla morte di Dino Buzzatia e quindi di fare qualcosa di utile, di bello, di propositivo e di positivo per le città di Belluno.